e inizia a Fonteluca, esattamente qui, la 216esima escursione. Vengo su da Chiaserna, ho parcheggiato qui in zona, anzi ti lascio le coordinate del parcheggio. Oltre non si può andare perché c'è una frana, verso Madonna degli Scout, e obiettivo Montecatria. Settimana scorsa ha nevicato veramente tanto e ho visto i video, tanta neve, e perciò io porto le ciaspole, speriamo in cima di trovarne di più di quanta ce n'è qua, se no è solo peso inutile che potrò fare una passeggiata. E via, in solitaria per questo giro di primavera. A 1050 metri e ancora, mi dice Garmin, ancora non c'è necessità di ramponi, ciaspole e quant'altro, però si apre un gran bel panorama. Arrivato al bivio, lassù Monte Acuto, tosta, c'è gente che va su, complimenti, mentre là l'obiettivo della giornata, la croce del Monte Catria. Allora, è caldo, però tira un po' di vento, perciò questo vento ti fa passare la voglia di spogliarti. Qui la neve inizia a essere un po' sciolta e perciò si sente ogni passo, magari fra un po' metto sulle diete, poi chissà metto su anche le ciaspole. Gran bel via vai di gente anche, non sono solo io che ho avuto questa splendida idea oggi. È aperto, chi l'avrebbe mai detto? C'è anche una luce che non va, se no la usavo momentaneamente per riprendere. Wow, da divino. Allora, momentaneamente mi fermo per cavare uno scarpone perché mi è entrata l'acqua. Sarebbe da provare a fare una notte qua. Io ci sto. Il sacco a pelo ce l'ho. Ho messo le ghete, mi sono rifocillato con un bel brodino caldo e adesso riprendo. Sono alla foce, praticamente qua dietro c'era il bivacco che ho appena lasciato e basta, veramente adesso provo con le ciaspole perché la neve è morbida e se no la domanda è una, che le ho portate a fare? Allora, arrivato alla Madonna degli Scout, e là il Monte Catria, obiettivo. Allora, un po' ho accusato la salita, perché la neve è morbida, si affonda, anche, e ho dovuto mettere le ciaspole, però si affonda ugualmente. Non farò il diretto qui in mezzo ai boschi all'andata, ma seguirò la strada più lunga ma meno pendente, e al ritorno invece probabilmente ho la traccia e passerò in mezzo ai boschi. Con calma, continuo. Lì dietro ci deve essere il rifugio Vernosa, se non erro, e mi fermerò per riposare. E qua il gran bel panorama con il Monte Acuto là da qualche parte dietro di me. E il rifugio, ho paura che sia chiuso, comunque ci provo, magari fosse aperto anche questo, mi riposerei un attimo. Vabbè, comunque la peggio, mi potrei mettere anche qui. Chiuso. E mi sono messo il Gore-Tex perché mi hanno detto che in cima tira un botto di vento, tanto per cambiare, e via. Ho mangiato qualcosina, la zuppa per tenermi un po' caldo e continuo. Eccola. Dai, già a vederla ti dà un altro sprint. Quasi ai piedi del Croce del Catria, qui praticamente c'è un fiumicello di neve che si scioglie. Dai, ultimo sforzo. Arrivato! Non vado davanti perché tira vento e cascano dei bei troccoli di neve e ghiaccio e meglio non rischiare. Arrivato, tira molto vento, grazie al Gore-Tex perché se non era per te la vedevo brutta. Monte Acuto, bello. E là
Dovrebbero essere i sibillini, però se qualcuno a casa vuole dire la sua. Top! In discesa, da qui la croce del Catria non si vede e non tira neanche il vento qui perché non siamo in cresta, perciò un po' più easy. Il rifugio di prima dove ho pranzato, parolone, adesso mi rifermo un attimo, mi riposo e poi continuo a scendere. Madonna degli Scout, ho guardato Comot e alla fine farò un pezzo che ho fatto prima, perciò vado di qua, ma poi c'è un bivacco che dirò il nome dopo perché non me lo ricordo, da lì c'è una stradina che mi butta sulla strada e prenderò quella. Ecco lì dove volevo arrivare, la Capanna dei Porci, un nuovo programma. Arrivato al capanno e da qui ho due possibilità, o vado di qua e potrei allungare un po' e intercetto la strada, oppure vado di qua, faccio un pezzettino che ho fatto prima, dovrebbe esserci un sentiero che mi fa scendere alla strada e continuo. Se poi mi va male e non trovo quel sentiero, rifaccio lo stesso tratto che ho fatto all'andata e per stare dalla parte di sicuro vado di qua. Al bivacco di prima, quello aperto, Comot mi dice che qui ci deve essere un sentiero un po' prima che mi portava giù alla strada, non l'ho visto e perciò torno, proseguo sulla strada che ho fatto all'andata, non faccio esperimenti adesso. Pit stop per riposare, ho anche cavato le ciaspole perché neve qui ce n'è poca, mentre riposavo ho visto la strada e non è neanche molto ripido, perciò è un bel taglio, quasi quasi. E alla fine sì, do il cattivo esempio, sono sceso giù dai campi dritto per dritto, bello ripido, non lo suggerisco, non seguite i miei esempi, pessimi, e sono arrivato a strada asfaltata e qui, proprio in questo punto, questa è la famosa frana che blocca la strada, per cui ho dovuto parcheggiare a Fonteluca, perché sennò tramite questa strada da Fonteluca si arrivava a Madonna di Scout. 216esima escursione finalmente finita, mi sa che non l'ho mai detto, finalmente, veramente tosta. Sono arrivato adesso dove sono partito, Fonteluca, lì dove c'è il cartello, praticamente è lì che è Fonteluca, sono andato su alla croce del Catria passando per Madonna degli Scout, al ritorno uguale. A un certo punto volevo prendere subito la strada asfaltata, poi non me la sono sentita, ho fatto lo stesso percorso, ma a un certo punto ero veramente stanco. Oltretutto, apro parentesi, è finito l'acqua, 1 litro e 2, 1 litro e 3 più 700 centilitri di brodo, perciò avevo 2 litri di liquidi, ma li ho pappati tutti per lo sforzo, e perciò volevo veramente venire alla macchina e ho tagliato per i campi. Non fatelo, bruttissimo esempio. Sono intercettato strade asfaltate e poi lì è stata facile, cavato, ma li avevo già cavati anche prima, le ciaspole, e sono arrivato qui alla macchina. Allora, tosto, accusato per diversi motivi. Uno, la neve in primis, veramente bagnata, veramente tanto sforzo, con e senza ciaspole era un massacro. Era talmente bagnata poi quando tornavi indietro, che si era sciolta ulteriormente, che facevo fatica anche in discesa, massacro. La neve, io per un po' sono a posto, e poi questo è il percorso, andate tutto in salita, non stacchi mai, e ritorni tutto in discesa, non stacchi mai, perciò questo non aiuta. Ultimo, ma tanto non è una novità alla Croce del Catria, un vento che ti porta via, e perciò una volta arrivati in cima, anziché godere dello spettacolo e dell'obiettivo raggiunto, non vedevo l'ora di andarmene perché era veramente tanto vento tirava. Però bello, volevo farle, le ciaspole qui in zona non le avevo mai fatte, perciò mi sono cavato questa soddisfazione. Grazie Marche. E via. Se ti è piaciuto il video, vedere anche i prossimi, supportateci, iscriviti al canale.